coltella di Obrimernese dell'umanità e di noi una maniera di rappresentare un popolo per apportare un modello e come les giovani, come les giovani. Il ne faut pas oublier que le couteau, c'est un outil et une arme. Il a donc deux fonctions. Et ce che mi piace della coltella, c'est que c'est un outil, que c'est pas une arme. La coltella è un oggetto, uno strumento personale, accompagna l'uomo. Saper fare di questa maniera qui una coltella è una ricchezza tremenda. Per me è la resistenza corta, è la resistenza dell'artigiano. Je pense qu'en Corse, le couteau est vraiment lié, comme dans tout le bassin méditerranéen, à la virilité et à la masculinité. C'est vraiment plus qu'un outil, un symbole d'être homme. Qui si mai le mettere a ogno, a un paesolo di Guaidella. All'età di 6 anni, quando la gente mi domandavano cosa voleva fare più grande, diceva sempre voglio essere stazionario e pastore no. Dunque per me era qualcosa veramente che mi era proprio il mio spirito di voler fare qui. Io penso essere un militante, dopo ognuno capiscerà ciò che vuole, ma io penso che di una maniera di campare, mica solo professionale. Cerco sempre di avere una visione collettiva e un percorso militante. Penso che sia una parola che si perde appena io ne oggi e è un peccato perché è bello essere un militante oggi, ognuno ha la sua maniera. In corso si sa, siamo più ricchi che gli altri. Dunque si impiega in corso un maschio e la femmina. Si dice un coltello per un coltello dritto, quello con piega amica, che se ne servono a tola, se ne servono per spolpare, per lavorare il porcino. E poi c'è la coltella, quella che piega e che come porta in stacca. Il prima traccia di prima coltella è una coltella di pietra che serviva giustamente a tagliare una pede, a tagliare una carne e che permetteva a persone che l'aveva di avere uno strumento a sé. E dopo siamo passati da pietra al ramo e dunque alla civilizzazione del ramo e del bronzo. E poi dal bronzo siamo passati al ferro e dopo a parte del XVI, tanto si trovano i pugnali, si trovano i stili e il pugnale si trasforma perché si deve trasformare in uno strumento, in un'arma. E la gente sono vestiti di acciaio e di ferro e dunque diventa più fino, più lungo e finiato così non è più un pugnale, è un stile.
comincia abbastanza alto, dopo piano piano si lavora appena più bassa la temperatura e alla fine si lavora veramente basso, ma soprattutto sotto la temperatura di tempera. Tout au long de la période génoise, la population corse est soumise à un port d'armes qui est relativement régulé. C'est-à-dire que en fait, le port d'armes blanches est interdit, sauf autorisation spéciale, et donc on peut trouver dans les archives de Corse des registres où l'on voit des comptes rendus d'arrestation avec parfois des dessins donc, de ces stylés qui sont saisis par les autorités et qui entraînent de facto l'emprisonnement ou des amendes pour ceux qui en étaient les porteurs. Genova interdiscia la fabbricazione, la detenzione e l'uso di coltelli pinzuti e di stili. E prima si pigliava 5 anni di galera. Et on a aussi une dimension qui est plus politique, puisque le port d'armes est normalement autorisé par les autorités génoises que pour les élites qui sont ralliés à sa cause, c'est-à-dire ceux qui sont bien méritants, selon la formule qui est employée à l'époque, et ça fait partie des privilèges donc pour les classes supérieures de la population insulaire. Les Corses ont eu, tout au long de l'époque moderne, une relation intime, à la fois anthropologique, culturelle et même politique, avec les armes blanches. C'est à la fois quelque chose que l'on retrouve aussi bien chez le paysan que chez le berger et qui est porté quotidiennement, à la fois comme outil, mais éventuellement aussi comme arme. Nous sommes ici devant une autre œuvre qui évoque cette omniprésence des armes à feu ou des armes blanches dans la société corse traditionnelle. On peut y faire évidemment une lecture aussi anthropologique, puisque ces armes, elles évoquent à partir de la fin du XIXe siècle, avec l'apparition de l'anthropologie criminelle, cette violence sociale qui est liée à l'Italie du Sud et à la Corse. Ce port d'armes, donc, qui est vraiment illustré ici à travers le fusil, le pistolet et évidemment l'arme blanche par excellence des vendetta, ce stylet. Dopo a Pontenovo i francesi hanno pigliato un conto gli statuti civili. Si è chiamato le Code Corse, ma è a prolungazione per gli stili e i coltelli pensuti e dagli stessi. I coltellati ci sono aperte, dopo si dipende che noi di scelta di artigiano, ma stiamo parlando per conto mio, c'è una parte di lavoro dove si lavora sempre a uso antico, aperte lì, ma io per conto mio ho una grande piazza dove vende un mio lavoro. Per certe cortiglie io lavoro comunque assai di maniera moderna, perché non siamo mica adagiati, è un mondo moderno, manca appena, non è mica né l'IEA, né lo scopo, né il discorso. Il dit che va tutto all'uso antico, c'è maniera di lavorare appena in maniera moderna e senza tralasciare tutto il saper fare e tutto l'arte e radio tradizionale a mano. Questo è pronto per la tempera, c'è un taglio di una finezza che corrisponde, c'è mica che lo fosse troppo rosso, ma mica troppo fine, sicuro. Qui siamo in una comune di Feringule, il luogo si chiama a Minera di Averera
ed è una miniera di magnetite, dunque Feringule o Varu, la magnetite è quasi fatta di Varu e si scavava per tirare la magnetite a fare l'anteverere, sia quella a più vicina è quella di Marina di Negro, sotto, qua giù, e d'altre c'è quella di Rudali, Murado, Avinzulasca, Biscuado e poi a parte anche in continente. Si sfruttava, ma la sfruttera non portava tanto, che costava caro, era di qualità, ma la quantità non c'era tanto. Allora che avevamo vicino avevamo l'isola d'Elba, che è una miniera a cielo aperto a Rio nell'Elba, che è la più grande miniera di magnetite del Mediterraneo, dunque era più facile e meno caro di fa bene a magnetite e anche in Benzolasca, in Piaggia, dall'isola d'Elba che da portarla, da trascinarla da qui, da Feringule, sino a Uriscoado, Benzolasca. Quando Monsignor Giustiniani, il vescovo di Onebio, che ha fatto il giro della Corsica, che ha fatto una descrizione della Corsica, ne parlava in 1557, dunque era già sfruttata al XVI secolo sino all'entrata del XX secolo. Nous trouvons dans la forge Venzolasque, dite également forge de Querciolo, dans les textes, et encore si c'est une ferrère, où à partir du minerai de fer, on fait une extraction pour produire des massiaux, du fer. Et c'est la première étape de production pour obtenir de l'outillage et des objets métalliques. Et on a comme ça quelques éléments au Moyen-Âge sur les quelques fouilles, et je pense notamment à Saint-Jean-de-l'Ortolo, dans la vallée de l'Ortolo, commune de Sartène, où là on a aussi une station de village qui permettait, on est fin du Moyen-Âge, 14-15e, où là on a effectivement de la fabrication et du travail du métal, mais on a travaillé en tous les cas le fer en Corse et on va dire dans l'ère tyrrhénienne depuis la préhistoire, avec des vraies étapes qui montrent l'observation et la compétence acquise et l'évolution. C'est une connaissance empirique, c'est vraiment le savoir-faire d'un individu qui fait la qualité du métal qu'il produit, notamment pour, vous imaginez, pour des lames ou des corps secs. Da verriera, se volete, con il carbone di legno c'è poco a fare, c'è l'aria, c'è il carbone e c'è la miniera. E infatti lo scopo è di cacciare l'ossigeno di già da pietra, da miniera, e dopo, bella sicura, c'è scartato a pietra il radio, perché in una miniera c'è da essere forse 60, 70 o 50% di ferro, e questo non è che pietra. Dunque la pietra è la stessa, si strugge, perché si strugge a una temperatura più bassa, e il ferro o l'acciaio dopo si da accumulare e tanto da fare un massilo, e questo massilo qui dobbiamo lavorare, cioè lavorare la stazione per poi avere qualcosa di pulito e il carbone no, che fosse bene in tutta la materia. Per questo sono tracciato a puntare il carbone per la tempera, perché adesso è più asciutto che quello per stazionare. Infatti per poter avere un calore a poco presso basso, come fiamme sono asciughe, ci avevo un carbone giù. Per cercare di fare una tempera selettiva, allora che il taglio deve essere appena più caldo che lo spino della fiamma, il taglio deve essere a buona temperatura per la tempera per indurisce, e dopo quando le mette on dell'olio
dell'acqua. Invece lo spino da cortella, una mica da via tempera, una mica da indurisce, poi che da fare una fiamma che deve essere comunque con un taglio di qualità, ma senza essere troppo debole. En 1964 est née la coopérative la Corsicade, qui est dans le domaine de l'artisanat d'art la première qui se crée en France et une des premières en Europe. On s'aperçoit que ce qui nous manquait, c'était pas ce qu'on appelle la culture avec les guillemets, mais notre culture dont on ne savait rien. C'est là que se crée le CPS à Corté. L'objet principal qui nous tracasse, finalement, c'est un objet illégendaire, c'est la Vendetta Corse. On s'aperçoit un peu tardivement, mais qu'il est fabriqué autre part. Et que donc il ne nous représente pas. Un jour, j'en parle à François Flore, qui était un homme qui avait fait un formidable travail sur textile, tissage. Et il me dit, mais vous n'avez rien trouvé? Avec un petit sourire en coin comme ça. Je dis, ben non. Il me dit, vous n'avez pas bien cherché. Je dis, ah bon? Mais vous n'avez pas cherché au Niolo. J'ai dit, oui, non. Je dis, vous voulez voir des couteaux? Venez chez moi. Et il me montre une quinzaine de couteaux. Et là, je découvre, effectivement, une chose formidable qui était une originalité. Mon beau-père s'était remis un peu tardivement à la retraite à la forge de son enfance, et qu'il était très très bon pour la trempe. Il savait tremper l'acier. Je lui dis, écoutez, vous ne voudriez pas essayer de refaire ces vieux couteaux? Il me dit, va. Mais faites-moi bâcher. Et effectivement, il forge quelques couteaux. On les met dans la case des artisans. Dans la seconde, ils sont vendus. Parce que brusquement, il y a une identité qui apparaît. Moi, je suis plasticien. Et donc, ma passion principale, c'est le dessin. Je les ai dessinés. Et c'est ces dessins que je montrais à mon beau-père. Et puis, des fois, mon beau-père me disait, tu vois, la corne là, elle n'a pas cette forme-là que tu as dessinée. Elle a une autre forme. Alors, fais-moi une lame qui va avec cette forme. Alors, je redessinais. Ce qui fait que, en fait, je faisais, sans le savoir, ce qu'on appelle aujourd'hui du design. Dans le cadre des activités de la Corsicade, assez rapidement, nous avions mis en place un comité de sélection. Et dans le comité de sélection, il y avait un garçon absolument extraordinaire, qui était d'ailleurs assez intraitable, Christian Moretti. Dépassé 20 ans, il va avoir 24 ou 25 ans, mais il avait une longue expérience professionnelle, parce qu'il avait commencé à 15 ans. En apprentissage dans la métallurgie. Il avait un vrai métier, et c'était en quelque sorte un génie du métal. Il comprenait le métal. Et il avait envie de retourner au village, l'eau. Et il a commencé par réfléchir sur, bon, si on va faire de l'acier, il faut du minerai. Y a-t-il du minerai en Corse? Et là, il avait fabriqué un bas-fourneau. Et dans ce bas-fourneau, il fondait ces milliers de petits cubes pour recueillir ce qu'il appelait l'acier. Et de cet acier, en le forgeant, il a fabriqué les premières lames en acier corse depuis sans doute un siècle ou deux. Moretti,
si è interessato a materia, l'acciaio, e ha lavorato assai, e ha portato assai a Gulté da corsa, e poi si è interessato da noi in cui Antonini, detto giocato, a Gulté da, ciò che era all'origine a Gulté da corsa. E un giorno, in 90, penso era di luglio 90, se me ne vengo bene, c'è una persona di 11 anni, Pietro Casanova, che ha portato una gulteduccia, tamanta, ma che era veramente a Gulté da corsa, in cui a forma di un corpo, ed un corpo di giotta, a punta di un corpo di giotta, e a fiamma, ed una fiamma semplice, stazionata, ma anche una risega, un altro spino di allarme. E a parte questo momento qui, ho cominciato a domandare dappertutto, facevo i piedi, tutti i piedi campagnoli, e la gente, è vero, la maggior parte, erano piuttosto girati verso a Gulté che si trovava a Manu France, che si trovava in certi cataloghi e che si trovava in commercio. Un fin di XIX, forse si potevano trovare i cortili di Dier, ma avanti, 300 anni fa, 400 anni fa, in dove piani i cortili, in che magazzino, non c'era mica i supermarché tanto, dunque ci rimettesi in senso di Astoria, e bella sicura, facevano tutti i sarnesi, facevano tutti i soveri, le zappe, le sopiole, non avevano mica da fare i cortili, c'è qualcosa che non ha mica senso. E bella sicura, i manichi, la maggior parte del tempo erano fatti con le corna di capra o di vecchio. Perché c'era sei bastoni, bella sicura, e perché che a gonna di una bella materia per fare un manico, perché è dura, tenere non rompe mica, o legno in o, c'erano i cortili fatti in legno, fatti in gonna, con cosa si trovava, e il vero, va dire, il vero fatto qui, bella sicura, perché fino al principio del XIX secolo, il vero e l'acciaio, un corso, era fatto un corso, si sa, ci sono iscritti sempre, per dire. Una buona indirizzata questi, dunque anche indirizzata e mi arriva appena lo stesso lavoro che con il legno e mi cerca di fare una forma che corrispondesse alla fiamma. Quello che ha lavorato in questa zona, che lavorava massi di cerraglio con l'acciaio, era un mischiato. A lei, a che taglio di cerraglio con questo mestiere, veramente l'acciaio. E un mischiato faceva i suoi cavalli, i suoi muli. Dunque, d'un colpo, per me, penso che è naturale. A Proisinet ho lavorato insieme a poco tempo fa, ho lavorato in Coaso Alcurina, in Coaso Martello, in Coaso Mazza, e tutti i sottanagli. Dunque, è una linea naturale di cerraglio per me. Era la passione, il gusto di lavorare in un stiletto, e non ho mai avuto una cultura di stacca. Ciò che risento è l'armonia in cui voco, e il lavoro di persona in cui voco. Il voco trasforma la materia, ma allo stesso tempo può trasformare anche l'uomo che lavora. La messa in forma della cultura, cioè si riflette. È vero che c'è un garbo per dare una forma,
che pure mi serve ad un disegno, ma quando noi siamo con il fuoco a lavorare, non c'è più chi a mani, il fuoco e lo spirito. Io sono a mani che lavora, ma è il fuoco che dirige tutto. Se non sono mica concentrato nel mio lavoro, il fuoco mi fa studiare tutto ciò che c'è, studia il mio lavoro. Il soggetto tratta di Uliamo che c'è tra tutti i personaggi che facciano l'animazione di Uvogo e parla veramente di Uliamo che c'è tra tutti i compagni di Voco di Ciaraglio. Cammina la memusa a osondia caramusa con l'amici cigantemi e possominemi. Una grande d'amicizia, senza nomicizia, d'una vita così schietta, chi sarebbe lo poeta, chi sarebbe lo poeta. Allo sondi a Ciccona, l'alcode in Arizona, quando picciano i martedi, parimi tutti fratini. Una stirpa paesana che traccia la vorlana d'una spemma rinoa, tutto ognuno si ritrova, tutto ognuno si ritrova. Caramusa, caramusa, non sia mai più confusa. Caramusa, caramusa, che di noi se la musa. A Cortella spesso era fatta da uverare, invece lo stiletto era piuttosto l'armadiolo che faceva le gadane e i stiletti nuovi. Quelli che hanno con lo stiletto corso non esiste mica, io non ne conosco mica, forse ci saranno, ma facciano parte gente che pensano che in Corsica non c'è nulla di corso, in fin di conti. Muvre sono montoni, i gignali sono porchi, i corsi non si sa da dove li vengono, ma sa che c'è lo stiletto corso. Ci sono particolarità, allora è tutto il Mediterraneo giù stiletto, ci sono tutti i paesi del Mediterraneo, dunque è sicuro che c'è qualcosa che c'è una somiglia, ma dopo il stiletto corso proprio non è mica per noi che ci sono i collezionari veramente appassionati e che c'è anche un commercio, un giro au stiletto corso. On voit très bien les analogies entre les modèles insulaires et les modèles ligures qui font qu'il est très difficile de dire si il y a vraiment au final un style corse, même si à partir du XVIIIe siècle on peut reconnaître à travers certains détails de ces stylets les marques de fabricants locaux. O stile, essendo un'arma, era considerato come a terza mano. A terza mano, devo dire, un'espressione forte. E dunque, quello che aveva un stile, aveva 3 mani. Au musée de Bastia, nous possédons dans nos collections 3 grands types d'armes blanches. Le couteau que l'on retrouvait dans la poche des paysans et des bergers, un modèle de stylet plutôt rustique, vraisemblablement réalisé par un forgeron d'un village, et un stylet beaucoup plus élaboré, difficile de dire s'il est de production corse ou génoise, mais qui marque de par sa taille et sa composition le summum de ce qu'on pouvait trouver au XVIIIe siècle sur un notable local. Ho deciso di scrivere ciò che sapevo. Ho scontrato gente che mi hanno aiutato, che hanno fatto ricerche in certi domini e certi hanno mandato di testimoniare, tramandare ciò che ha già acquistato. Dunque, in 50 anni se ne impara. E dunque dopo nuda un sapere fare, nuda un sapere, nuda
i ricerche, c'est d'un type méca tramanda. Celui-ci, c'est celui de Jando avec le dos. Voilà. Et ça, c'est le couteau de Ange Probe Orsine qui est usé et qui a fait le tour du monde puisqu'il a été jusqu'au Venezuela avec. Bon, voilà. Au livello della trasmissione di un oggetto in cui Zitedo è l'iniziazione. L'iniziazione viene a dire che Zitedo riceve di uso antico, riceve a dire un regalo. Un simbolo di acculteddo è un simbolo di protezione. L'acciaio è un simbolo di protezione, ma cioè sapere che il vago è ambivalente. Nel senso che può essere qualcosa di buono o può essere qualcosa di negativo. E per questo che, per un detto, l'affare di un cultedo di non dirà non solo una culteda è una tradizione corta, antichissima, che è una lascita di un emissario a Meminana, tutto semplicemente. E l'acciaio protegge, ma in una casa ci vuole avere sempre, per un detto, sopra una porta o un corridoio, cioè l'oggetto in acciaio. Perché l'acciaio è una protezione contro il male. Ma di nuovo, l'acciaio può essere qualcosa adoperato, pas il male. E per questo che quando si lavora, quando si staziona l'acciaio, cioè mette l'intenzione positiva dentro il suo lavoro. Io di una maniera forse appena speciale di concepisce il lavoro di stazionario, ma io per me sono in armonia con me stesso e sono in armonia con le mie credenze. Oh Lorenzo, per piacere, puoi affacare? Sì. Ora di avere una mostra di cultivi. Che pensi se posso presentarsi un di qui? Vedi? Ah oui, je pense que c'est pas mal. Tu présentes l'asquèze. C'est assez spécifique. Ma tre modelli differenti, Ouais, ça me paraît bien. Ecco. Ce sont des couteaux bien traditionnels, tu as montré avec le rivet et tout. Je pense que tu as bien choisi. Cioè rammentare comunque che in 1974 non c'era più un coltello e che oggi ce ne sarebbe, non ho mica contate, né come cavallo, una quarantenna, una cinquantenna. Jean Biancucci all'epoca, cioè ricordarsi che infatti ha fatto una chiama a quelli che volevano riflettere
e a fare qualcosa a 300 e a difendere in fin di conti la nostra maniera di lavorare e il fatto di lavorare in questa la cosa, donc all'uso corso, voglio io, un mestiere cortelaggio ma all'uso corso. Oddio, allora. Bonjour. Ça va? Ça va? Bravo ou pas? C'est passé les petits. Allora, Tutto va bene. Allora, Andiamo. che lavoro. come si presenta la fa? Veramente bene. Boh, la riunione? Parleremo appena di sto mercato di Natale, no? La dimostrazione. Tu hai lavorato nel tuo materiale? Ha portato tutto? Normalmente c'è tutto. Per noi la démarche di Usindicati è stata una cosa di una valorizzazione di un mestiere, transmettre aussi. La plupart d'entre nous sont tous des autodidactes qui se sont formés par la suite, grâce au syndicat, hein, évidemment. Et on s'est rendu compte qu'on avait surtout perdu beaucoup de savoir-faire, qu'il a fallu réapprendre. Et nous, aujourd'hui, le projet aussi, c'est éviter à tous ces jeunes qui veulent apprendre de perdre du temps comme on en a perdu nous et de gagner un peu en qualité aussi, quoi. La plupart du temps, on reconnaît l'artisan en voyant un couteau, parce qu'on garde une manière de travailler tous, hein. Même si on fait tous du couteau corse, du couteau traditionnel, on a une manière de le faire et on a un style. On est dispersé aux quatre coins de l'île. L'échange, moi, si j'ai un échange, bien souvent, c'est avec Jean Do, c'est avec Jean-François. Avec Luc, voilà, ce sont les plus proches géographiquement. Mais avec Jean Do, souvent, oui. Souvent, je vois Jean Do, je l'ai au téléphone, qui pince Idiguet, Posuva Cousi. Voilà, il y a de l'échange, oui. Grâce au syndicat, maintenant, nous, on se déplace quasiment partout en Europe pour représenter la Corse au niveau du syndicat. Et l'année dernière, nous avons été invités à Albacete, qui est un gros bassin coutelier, où ils n'invitent que des bassins couteliers. Et nous avons représenté la Corse là-bas l'année dernière, quoi. Il y a vraiment un intérêt pour le couteau corse et du coup, c'est vrai que ça rejaillit en fin de compte sur l'image de la Corse, l'image qu'on veut donner nous, c'est-à-dire l'image positive, mais pas, encore une fois, pas dans le sens commercial, forcément des plages ou des choses comme ça, quoi. Même si c'est important. Il n'y en a aucun qui a un couteau. Non, ça, c'est pas un couteau, c'est un couteau. Sappiamo anche a Gurtella, come assai a fare in Corsica e come spesso in dei luoghi turistici, la maggior parte di ciò che è venduto non è fatto in Corsica, né fatto a mano, né domani non sa fare, è tutto, sono tutte pantomime, non c'è mica verità dentro. E c'era un bisogno, infatti, di trasparenza, come si dice, di buon capisce quello che vuole comprare, che lo bosca capisce a quello che fa. E dunque il nostro scopo era di sapere come non lavoriamo noi, l'idea che noi abbiamo di mestiere, non diciamo mica che noi abbiamo ragione, allora certi ci dicevano che noi abbiamo torto, che infatti non era mica una vera visione professionale. Ma dirà avviso, ma il nostro avviso non era mica questo. E da qui abbiamo detto che abbiamo pensato che la più bella maniera di sapere, di andare verso un label, donc una garantia che la bosca è data a clientela. Donc il primo punto dirà l'origine, per la sicura, ma l'origine del lavoro. E il secondo punto è la qualità, perché non basta mica dire che questa cortella è stata fatta in Corsica, ci vuole giusto appunto saper fare, ci vuole una qualità, ci vuole un livello di qualità, se no non ha mica senso, non ha senso che la vuoi per cortella per strafare.
Agulteda porta un poco di ciò che non è veramente usato in materie stesse, perché quando uno impiega la liva locale, quando uno impiega la mandorla, quando uno impiega il zizolo, è legno radicato in da terra. Come diciamo in francese, des éléments de terroir. Qui, bella sicura, c'è un corso che non è mica voluto, dunque c'è più un altro, ma c'è mica fa confusione. Il Cappadocio non c'è mica confonde, perché si ha da comprare l'acciaio, delle vendute, delle uvageno, per poi fare la cortella da cima in fondo, e che si ha che da comprare una cortella ovata, quasi fatta, mezza fatta, per dopo rivendere la qui dicendo che l'aveva fatta da Perella. Noi parliamo di lavoro. Quando si parla di sottrattance, parli di lavoro fatto un altro da altri, di un'altra maniera di pensare per rapport al fatto di va bene l'acciaio, per esempio, che è la materia prima. Noi parliamo di lavoro, per la sicuro che siamo pochi qui a fare uno stacciaro e anche mica per tutte le nostre cortelle, cioè dire, questo è sicuro. Infatti noi il nostro scopo ne manco di creare un dibattito tra quelli che fanno cosa, perché ognuno fa cosa che vuole, ma ciò che è importante è che i gente che comprano, che li abissino, ciò che li comprano, soprattutto è qui, e si sa che in Corsica, parliamo di cortile, ma mica solo, a spesso la gente li si va a comprare roba corsa, roba fatta qui, fatta a mano, e si sa che al 90% non è mica un caso. Ce ne vorremmo un cittadella perché stasera c'è la Camera di Commercio che organizza a notte l'orientazione per i giovani e hanno presentato assai mestieri che i giovani possono scoprire e mi fa una dimostrazione in stazione, ma mi fa bere appena le poche arnesi, corne, legne, l'acciaio, la maniera di lavorare, questo per fare lo scopo a quelli che forse possono essere interessati. Mais je te fais la marque. Voilà, et donc maintenant, alors là c'est parce que je fais la marque ici. Et après si tu veux, comme ton talon lui va rester de section rectangulaire, tu ne pourras pas travailler avec le talon ici sur le tranchant là. Sinon ton tranchant il va tout se plaquer là-bas. Le syndicat des couteliers ne se crée pas seulement pour se défendre, il se crée aussi et surtout pour que il se défend d'autant mieux qu'il fait augmenter la qualité. Et là, la structuration de cette branche de l'artisanat, pour moi, est absolument exemplaire. Ha evoluato, ha fatto evoluare un mio lavoro, passando per il sindacato, passando per la mossa di artigiani. Mi sono reso conto che qui di noi era un impegnamento culturale di prima drinca e era un impegnamento culturale, veramente un lavoro di resistenza culturale, perché c'è tutto un saper fare a diventa, dunque è una maniera di pensare, ma allo stesso tempo di noi è una maniera di lavorare. Encore une fois, cette démarche du syndicat de la coutellerie en Corse est une démarche exemplaire aussi de ce que doit être une tradition. Ce n'est pas la reproduction, c'est l'évolution permanente vers une qualité toujours supérieure. Si può campare di suo mestiere, ma veramente ci aveva pazienza, ci ha fatto conoscere il suo lavoro e ci ha battesi per una riconoscenza della qualità della cultura da corsa. Perché è lavorando nella riconoscenza della qualità e di saper fare della cultura da corsa che non riusciremo mica oggi, mica domani, ma forse da qui a 10, 15 o 20 anni il lavoro che noi assumiamo a fare ha da essere una raccolta buona per la gioventù che viene dopo noi.
il primo puntello di formazione, già formarsi, già imparare, e dopo sicuro, il secondo puntello di lavorare, di esperienza, dopo al capo di qualche anno, c'ho di nuove esperienze, c'ho un percorso professionale. La pezza unica si sa che si vince meno soldi che quando si lavora in serie, dunque è una scelta che non è mica comandata per un soldo ed è piuttosto una maniera di cercare diversità, e si sa che nell'umanità è ricchezza, la ricchezza dell'umanità è giusto appunto la diversità, ed è quello di noi che fa che noi corsi vogliamo mica smarrire. D'élargir à tous ceux qui le veulent, et tous ceux qui décident de travailler vraiment sur le savoir-faire et aussi sur l'identité, peut-être c'est la solution. En tout cas pour démarrer. Pour démarrer, c'est simple. Quand tu rencontres des gens qui sont... Moi, je suis au syndicat des couteliers, pourquoi? Parce que vous faites des couteaux, je fais du cuir, mais on a les mêmes valeurs. Tu as raison. Donc c'est une évidence. C'est ce que nous rassemble. Et je pense qu'on a besoin. On a besoin d'être ensemble. On l'a vu, nous, avec les couteliers, on a vu que ça a changé quand même beaucoup de choses. Ça nous a permis vraiment d'avancer, de valoriser, de former les jeunes. Et puis, c'est de l'espoir pour l'avenir, y compris pour vivre de sa passion. Et surtout, l'image qu'on va donner, c'est un rassemblement multimétier. Et rassembler les gens sur une même idée, sur un même chemin, pour moi, c'est le plus important. Una scelta che abbiamo fatta di mantenere i nostri usi, la nostra storia. Noi facciamo parte, voglio dire, cosa più globale, in fin di conti, di una volontà che mica smarrisce, voglio dire, di maniera generale. E dunque, di fatto, cioè mantenere la lingua, cioè mantenere la tradizione, cioè mantenere gli usi, cioè mantenere i saperi fare, la nostra cultura. Ciò che fa che noi siamo corsi e che noi siamo sferenti degli altri e per conto mio che dia una ricchezza per l'umanità. Un cielo senza luna, falce romanza nera, le stelle di lumera davanti
se umane non brille sull'ane a strani gore e poi in un spriccio e poggianto Tiene tu aleggiantu da vesto nimantu a colori improvvisi e io ridei sognantu guardia lontana, un cighelli annunziame. D'illusione speme d'ogni sorte umana. E quando una braccia, odio alle dà